Non è difficile? Vieni, va bene Non è possibile che via sotto la mano Vai via, Marco, non serve Vai via Ehi, non sono il fuoco Non ciò in passare Non ciò in passare Ehi, andò Eh, ricordo, no? Allargati po', po', al di là di largo Ehi, ammati ma lì Pezzo di merda Ehi, facci giocare Dabbè Faccia giocare Gure dietro a loro Non c'è l'uomo, non c'è l'uomo, non c'è l'uomo. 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 Non c'è.